Ah, vedo che siete tutti quanti d'accordo, fermi, perfetto! Non avete ancora capito che sono io ora la più grande strega cattiva e forse non vi è chiaro che se voglio farlo io posso trasformarli tutti e subito in luri di vermi! Non credo! Vermi, vermi! Vedete quelle boccacce, altrimenti vi annientierò tutti con un sol fulmine! Sì, e hai mai mantenuto una promessa in tutta la tua vita? Sempre che sia iniziata anche una pestilenza! Tu non potrai dirmi di no! La mia volontà è più forte della tua! È inutile che cerchi di resistermi, tant'agirò! Io sono Darken e da ora sono il tuo signore padrone e tu non puoi fare altro che obbedirmi! Tu lo dici! Bacialo, fantagirò! Devi baciarlo! Solo tu puoi riportarlo al male, basta un tuo bacio! Sono diventata così buona che neanche mi riconosco! La vostra compagnia ha finito di rovinare! Di là non ci posso! Di piuttosto che hai paura! Paura io? E perché mai? Potevamo riposarci per un paio di minuti! E poi a piedi! Ooooooo!